noi due ragazzi che stretti ci avvinghiamo. Mai che l'uno lasci l'altro, sempre su e giù, lungo le strade, compiendo escursioni a nord e a sud. Godiamo della nostra forza, gomiti in fuori, pugni serrati, armati e senza paura, mangiamo, beviamo, dormiamo, amiamo, non riconoscendo altra legge all'infuori di noi. Marinai, soldati, ladri, pronti alle minacce, impauriamo avari, servi e preti, respirando aria, bevendo acqua, danzando sui prati o sulle spiagge, depredando città, disprezzando ogni agio. Ci beffiamo delle leggi, cacciando ogni debolezza, compiendo le nostre scorrerie. Canto di me stesso. Che cos'è l'erba? Mi chiese un bambino portandomene a piene mani. Come potevo rispondergli? Non so meglio di lui che cosa sia. Suppongo che sia lo stendardo della mia vocazione, fatto col verde tessuto della speranza. O forse il fazzoletto del Signore, un ricordo profumato lasciato cadere di proposito, con la cifra del proprietario in un angolo, sicché possiamo vederla e domandarci di chi può essere. O forse l'erba stessa è un bambino, un bimbo generato dalla vegetazione, o un geroglifico uniforme che voglia dire, crescendo tanto in ampi spazi che in strette fasce di terra, fra bianchi e gente di colore, canachi, virginiani, membri del congresso, gente comune, io do loro la stessa cosa e li accolgo nello stesso modo. Poeti estinti, filosofi, preti. Poeti estinti, filosofi, preti, martiri, artisti, inventori, governi d'un tempo, forgiatori di lingue su altre rive, nazioni un tempo potenti e ora indebolite, contratte o desolate. Io non oso procedere finché non v'abbia rispettosamente dato credito di quanto avete lasciato sparso quaggiù. Io l'ho esaminato, riconosco che è ammirevole, essendovi passato in mezzo. Penso che mai nulla potrà essere più grande, nulla potrà mai meritare più di quanto esso meriti, mentre lo contemplo con attenzione, a lungo, e poi lo congedo, io sto al mio posto coi miei giorni, qui. Qui terre femminili e maschie, qui eredi ed ereditiere del mondo, qui la fiamma della materia, qui la spiritualità mediatrice, apertamente riconosciuta, sempre protesa, il risultato delle forme visibili, colei che soddisfa ed ora avanza dopo la debita attesa. Sì, ecco avanzare la mia signora, l'anima. La poesia salverà il mondo. Il mondo sottomarino. Foreste al fondo del mare, i rami, le foglie, ulve, ampi licheni, strani fiori e sementi, folte macchie, radure prati rosa, variegati colori, pallido grigio verde, porpora, bianco e oro, la luce che scherza fendendo le acque. Esseri muti nuotano laggiù tra le rocce, il corallo, il glutine, l'erba, i giunchi, e l'alimento dei nuotatori. Esseri torpidi brucan fluttuando laggiù o arrancano lenti sul fondo. Il capodoglio affiora a emettere lo sbuffo d'aria e vapore o scherza con la sua coda. Lo squalo dall'occhio di piombo, il tricheco, la testuggine, il peloso leopardo marino, la razza, le passioni, guerre, inseguimenti, tribù, affondare lo sguardo in quei fondi marini, respirando quell'aria così densa che tanti respirano. Il cambiamento, volgendo lo sguardo qui, o all'aria sottile respirata da esseri che, al pari di noi, su questa sfera camminano. Il cambiamento più oltre, dal nostro mondo, passando a quello
di esseri che in altre sfere camminano. Il giardino dell'amore. Sono andato al giardino dell'amore e ho visto ciò che non avevo mai visto. Una cappella era costruita nel centro, nel luogo in cui io ero solito giocare sull'erba verde. E i cancelli di questa cappella erano chiusi. E tu non devi, era scritto sull'ingresso. Così sono tornato al giardino dell'amore, che è fecondo di così tanti e dolci fiori. E ho visto che era pieno di tombe e pietre sepolcrali dove avrebbero dovuto esserci fiori. E preti in veste nere vi giravano attorno e incatenavano con rovi le mie gioie e i miei desideri. Quando lessi il libro, la famosa biografia, è questa, mi dissi, che l'autore chiama vita di un uomo. Così qualcuno scriverà la mia vita quando io sarò morto, come se un altro potesse veramente conoscerne qualcosa, se perfino io penso spesso che ne so poco o niente. Qualche cenno, qualche sparso, debole inizio, segnali indiretti che per mio uso esclusivo cerco qui di tracciare.